è rossa vito la zona è rossa anche di più tutti dove sono passati di là il zampi dove è passato di qua è il vito giustamente e si che c'è la marcia è senti il rumore della moto che struscia ecco perché mi è scivolata giù allora se ne sono andati tutti non c'è più nessuno abbiamo fatto anche questo passaggio del cavolo qua va bene